Tornante destro 20 Destra 4 Sinistra 3 Gira 30 Accenno sinistro e subito Tornante destro 20 Accenno sinistro Al ponte destra 2 Diventa tornante 20 Tornante sinistro 50 Tornante destro Accenno destro e subito Tornante sinistro 50 Accenno sinistro In accenno destro lungo 50 Accenno sinistro Diventa tornante destro 20 Accenno destro Diventa tornante sinistro Accenno sinistro 20 Sinistra 4 lunga 50 Accenno sinistro 50 Destra 4 20 Accenno sinistro 20 Accenno sinistro 20 Accenno sinistro e molto Attenzione Rai Stai a destra 20 Tornante destro Accenno sinistro Molli eh Dai paura Accenno sinistro Accenno sinistro In accenno destro 50 Accenno sinistro 20 Sinistra 4 In destra 4 20 Tutto questo fumo Destra 3 In sinistra 3 Destra 3 In sinistra 3 Sinistra 4 50 Accenno destro In accenno sinistro Diventa tornante sinistro Tornante Madonna è duro lo sterzo Ecco Ormai che abbiamo rotto Cinghia Accenno destro In accenno sinistro 20 Destra 4 In sinistra 3 Occhio interno Guardi che abbiamo bucato 20 Destra 4 Lunga 20 Accenno sinistro 20 Al cartello rovescio Tornante destro 20 Accenno sinistro 50 Sinistri 20 Destra 4 Mi sa che abbiamo bucato Destra 4 E sinistra 3 Accenno destro Su accenno sinistro 50 Destra 3 Alla chiesa Molta attenzione Pavè Cicane Entrata destra da 3 Subito sinistra 4 Panculo 50 50 Destra 4 In sinistra 3 50 Accenno sinistro Destra 2 2 In sinistra 3 In sinistra 3 In sinistra 3 In sinistra 3 Albiro sinistra 2 Chiude Chiude In destra 2 20 Albiro sinistra 2 In sinistra 3 20 Sinistra 2 In sinistra 2 20 Accenno sinistro 20 Accenno sinistro 20 Accenno destro Albiro accenno sinistro Subito sinistra 2 50 Destra 4 Accenno sinistro 50 Destra 2 Accenno sinistro 20 In alla zebra Sinistra 2 50 Accenno destro lungo 50 Albiro sinistra 2 In destra 3 50 Accenno sinistro In destra 4 Accenno sinistro Destra 4 Accenno sinistro 20 Ciccang Entrata a destra da 3 Molta attenzione Strettissimo tra le case Stai su e destra Sinistra 2 Sinistra 2 50 Destra 4 Accenno sinistro 20 Sinistra 2 In tornante destro 50 Sinistra 3 50 Sinistra 3 Subito tornante destro Subito tornante destro 30 Accenno sinistro 20 Accenno destro E subito tornante sinistro Accenno destro In accenno sinistro 30 30 vista Accenno destro 50 Accenno destro Vista Destra 4 In sinistra 2 Accenno sinistro In accenno destro Sinistra 3 Lunga Accenno destro 20 Sinistra 4 50 Sinistra 3 In destra 3 30 30 Destra 4 20 Albiro Sinistra 3 In destra 2 Accenno sinistro Destra 4 30 Albiro tornante destro Tornante qui Accenno sinistro Subito sinistro Subito sinistra 4 50 Albiro destra 3 Destra 3 In sinistra 4 20 Accenno sinistro 50 Accenno destro 20 Accenno sinistro 50 Vista Fine Cosa avremo? Cosa avremo?